In questo documentario, che si propone in particolare alle comunità venete all'estero, abbiamo voluto ricordare alcuni particolari della Grande Guerra, una parte della quale ha interessato la montagna veneta. Questa baracca è l'unica ancora intera della zona. Adesso andiamo dentro a vederla. Qui c'erano le brande, da questa parte qua dove dormivano. Vedi, c'è ancora il camino che si scaldavano, vedi? Sì. Con la maniglia per poterlo girare. Vedi, c'era un buco, hanno preso una scatoletta di carne e hanno coperto per non fare uscire il fumo. Qui c'è ancora il filo, e questo era il filo del telefono, ancora attaccato. Ma come vivevano qui durante i lunghi inverni? Queste baracche erano ricoveri proprio per proteggersi dalla neve, dal tempo, e durante questi lunghi inverni normalmente non facevano combattimenti e spesse volte o giocavano a carte, fumavano la pipa ed era una noia estrema qui nella zona.